A cuop cup, poc pepe capa. Questo scioglilingua è anche un proverbio napoletano. È stato detto anche da Totò in un film, Chi si ferma è perduto, se ben vi ricordate. Ebbene, diciamo che l'origine di questo termine è il famoso cuoppò che facciamo a Napoli, quel cartoccio di forma conica dove attualmente ci mettiamo le fritturine e si viene chiamato street food, ma allora si chiamavano zeppole e panzarotti. E ancora più indietro ci mettevano il polipo o le frattaglie, le cosiddette zantraglie, ho già parlato di questo in un altro video. E quindi cupo vuol dire stretto, la parte inferiore è molto stretta, infatti c'è il bico cupo che è molto stretto, proprio per questo ha assunto questo nome. E poco pepe capa, cioè entra poco pepe, quindi ti devi accontentare di quello che mangi all'interno di questo cuoppo. Ok? Grazie.